In questo nuovo video tutorial voglio mostrarvi come realizzare questa splendida stola che io ho chiamato nuvola perché è soffice come una nuvola e che ho realizzato con il filato della Stelly Yan linea Romantic. È bellissimo, io ve l'ho fatto vedere anche in uno short perché mi è appena ritornato disponibile. Il colore che ho scelto io è il numero 42, che è il lilla, con questa però particolarità del bianco, ma soprattutto il lame non è tinta unita o tono su tono, ma ci sono delle striature di questo lame che è viola, giallo e anche un po' di blu. Dalla telecamera non si vede, ma dal vivo vi posso assicurare che si nota ed è bellissimo. Oltre questo colore vi faccio vedere anche gli altri colori che sono tutti presenti sul mio sito. Abbiamo il nero, in questo caso invece il lame è tono su tono con anche un po' di striature d'argento, oppure abbiamo questo che è il beige con il lame dorato, oppure abbiamo quest'altro che io ho chiamato lampone come colore ed è meraviglioso perché il lame in questo caso è veramente tutto colorato di rosso, di giallo, di blu, di nero. È bellissimo. Dicevo, lo trovate disponibile sul mio sito Filati Elsa. Io per realizzare questa stola ho utilizzato 3 gomitoli lavorando con l'uncinetto del 5,5. È un filato, come avete visto, peloso, ma vi posso assicurare che non punge per niente ed è bellissimo, ed è soprattutto un filato caldo nonostante appunto abbia fatto questo punto un po' forato, che è in realtà un punto semplicissimo. È un giro che va sempre ripetuto perché, come sapete, quando si tratta di questi filati particolari preferisco dar risalto al filato più che al punto, tanto che comunque viene anche bella lo stesso. Guardate qui che meraviglia. Detto ciò, quindi questa creazione è semplicissima da realizzare. Mi raccomando, se decidete di farlo, come sempre mandatemi le vostre foto o sulla mia pagina Facebook Uncentando con Elsa o sul gruppo Facebook La Libertà di Uncentare e Sferzare, oppure potete taggarmi su Instagram dove mi troverete come Elsa Faccio. E noi come sempre ci vediamo poi al prossimo video tutorial. Per realizzare la nostra stola io ho deciso di utilizzare il bellissimo filato della Stelly Yan linea Romantic. Il colore che ho scelto io è il numero 42, che è questo viola con il bianco, ma soprattutto guardate qui che meraviglia il lame, perché è un lame colorato, c'è del viola, c'è del giallo, c'è del blu e lo adoro. Qui però potete vedere anche altri colori, dove abbiamo tipo il nero con il lame nero, o anche questo bellissimo lampone che ha il lurex tutto colorato, è stupendo, o anche questo dove abbiamo il classico che invece c'è questo beige con il lame che è dorato e argento, bellissimo anche questo. Perfetto, allora io qui vi farò vedere un piccolo campione. Lavoreremo con l'uncinetto del 5,5. La lavorazione che andiamo a fare, sia il multiplo del motivo, è un multiplo di 3 a cui poi alla fine va aggiunta una catenella. Io nella mia lavorazione vera e propria ho montato 91 catenelle, ottenendo così una larghezza della stola di circa 50 centimetri. Naturalmente, se voi volete farla più larga, aumentate quindi il multiplo andando a fare 3, 6, 9 catenelle in più. Se invece volete farla più stretta, andate a diminuire, quindi togliete sempre non lo so, 3, 6, 9 catenelle. L'importante è appunto che sia un multiplo di 3 a cui poi va aggiunta una catenella. Detto ciò, il giro da fare è uno solo, molto semplice. questo perché voglio dare risalto al filato più che alla lavorazione, perché comunque è un filato peloso, quindi diciamo che va meglio a usare un punto molto semplice. Quindi partiamo subito con il nostro giro, che consiste nel realizzare 2 catenelle che sono sta prima maglia alta. Salto la prima catenella di base, vado nella seconda e realizzo una maglia alta. Quello che faremo adesso lo faremo per tutto il giro. Catenella di separazione, entro nella catenella successiva e vado a fare una maglia alta non chiusa. Salto una catenella, entro nella successiva e vado a fare un'altra maglia alta non chiusa e le chiudo insieme. Catenella di separazione e ricomincio da capo. Vado nella catenella successiva e realizzo una maglia alta non chiusa. Prendo il filo, salto una catenella, entro nella successiva, maglia alta non chiusa e le chiudo insieme. Catenella di separazione e di nuovo vado nella catenella successiva e realizzo una maglia alta non chiusa. Salto una catenella, entro nella successiva e realizzo un'altra maglia alta non chiusa e le chiudo insieme.
catenella di separazione, si ricomincia da capo e devo fare questo per tutto il giro, quindi vado sempre a fare una catenella, in una catenella la maglia alta non chiusa, si salta una catenella e nella successiva vado a fare un'altra maglia alta non chiusa, le chiudo insieme, catenella di separazione, termino il giro andando a fare una maglia alta nella penultima catenella, una maglia alta nell'ultima catenella. Mi raccomando, se avete fatto delle catenelle in più potete sempre sfilarle, è un po' più difficile con il filato che è un po' peloso, però si può sempre fare. Detto ciò, quindi questo è il nostro giro che va, come vi ho detto, sempre ripetuto, quindi io giro la lavorazione e vi faccio vedere come va ripetuto e andiamo a fare sempre questa volta 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, prendo il filo, una maglia alta nella maglia alta successiva. Quello che faremo adesso lo faremo per tutto il giro, catenella di separazione, entro nell'archetto di una catenella e vado a fare una maglia alta non chiusa, entro nella successiva e vado a fare un'altra maglia alta non chiusa e le chiudo insieme, catenella di separazione, prendo il filo, rientro nell'archetto e vado a fare una maglia alta non chiusa, archetto successivo, di nuovo maglia alta non chiusa e le chiudo insieme, catenella e rifaccio, prendo il filo, entro nell'archetto e vado a fare una maglia alta non chiusa, prendo il filo, vado nell'archetto successivo e vado a fare un'altra maglia alta non chiusa e le chiudo insieme, catenella e di nuovo entro, maglia alta non chiusa, vado nell'archetto successivo e vado a fare un'altra maglia alta non chiusa e le chiudo insieme, catenella di separazione, e questo va fatto per tutto il giro. Terminiamo andando a fare una maglia alta sopra la penultima maglia alta, una maglia alta sopra l'ultima maglia alta, che nel nostro caso era la catenella la catenella, scusate, e vado a fare l'ultima maglia alta. Questo è il giro che va sempre ripetuto. Io naturalmente non vi dirò alla fine quante volte ho ripetuto il giro, ma vi dirò direttamente la mia stola quanto l'ho fatta lunga. Ecco qui, allora io ho terminato la mia stola, come vi ho detto è larga circa 50 centimetri ed è lunga circa 160 centimetri. Per realizzare questa lunghezza di questo filato ho usato 3 gomitoli e ho usato proprio tutto dell'ultimo, cioè vi posso assicurare che come mi è avanzato veramente pochissimo filato, questo è quello che mi è avanzato. Quindi dicevo, la mia è lunga 160 centimetri, quindi anche questa creazione è terminata.